Segui o si apprende a mano destino Ma aggiungerei solo una cosa Lo sai perché ci mandano messaggi così? Perché non si è ancora spenta la pasta Generata da quell'assemblamento lì No invece la Grandezza però insomma il costo è abbastanza alto Ma esistono i campioncini? Certo! Collezionate i campioncini Mettete tutti nella stessa boccia Ma c'è chi? Sono persone che fanno Che fanno questo qua? Non è solo per anni ha fatto il campioncini Aveva, se l'ha fatto, pensa che come sta Invece Lucia promesso Che a chi è dato Sarà dato ancora di più c'è Continueremo a lavorare separatamente alla fondazione Ma non crediamo più di poter crescere insieme Come coppia Da New York a Tornella GR1 Ma di chiudere torniamo a Milano Per l'apertura della binacoteca di Brera Addio biglietteria nei locali della binacoteca L'ingresso mi manda il mezzo giornale Mi manda il nostro E infatti ricordo che vuole mandare dentro Tu esatto Esatto Sai qual è la questione Berlino? Dica È che tu siccome cambi un partner l'animo Perché tu sei farfallino Poi dopo, quando il mezzo giornale l'anno prossimo Lo condurrai con salvo sottile Io so che ti sarà venuta l'idea per questo Questo è un pezzone Parte come Calimba di luna di Tony e Spons E questo è di nuovo di caparezza La scelta Da grande suonerò la pastorale Ora sul piano resto curvo come un pastorale Mio padre d'umore un po' grigio Mi vuole prodigio Ma sono solo un bambino Ci è rimasto male Padre lascia stare l'alcol Ti rovini Se sei vero quando faccio tirocini Io sono romantico ma pure tu Mi vedi solo come un mazzo di fiorini Sono Ludo, Vico, culto e mito Mi scansano come vessi Appunto il tifo Troppi affanni a trent'anni Ho perduto un dito Tu mi parli, mi parli un fottuto vino Se la mettiamo su questo piano La mia vita ha senso Se la mettiamo su questo piano Quindi prendo lo scapellino Lascio la corda Canto l'imno alla gioia Perché vedo l'abbesso Ma su questo Scrivo mille lettere Faccio l'amore Tutto con silenzio Ma ce la farò